sono un punto solo nel deserto rosso oggi è questa la mia dimensione un punto che non ha lunghezza larghezza profondità caduto dalla parte più alta del cielo su una terra piena di silenzio e pura improvvisamente ti scrivo dalla zona rossa ed è questa la verità i confini sono tracciati il rosso ha riempito lo spazio senza entrata né uscita e sono tutti come me punti soli senza illusione nella prima primavera del millennio che al tempo sta cambiando la faccia ti scrivo e da questa stanza sussurro che se un punto non ha dimensioni è perché forse le ha unite tutte in sé pensarsi e unirsi mentre la notte e il giorno hanno un unico colore e impariamo a pensarci e un bene come mai nuovo